E' qua che godo come un riccio io no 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 Grazie. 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 No, ma non qua, la sua avevo preso a sinistra. Ah, poi dall'uscita di là. Sì, dell'asfalto. Ah, qua c'era un po' autonoma, non ricordo. Sì, dell'asfalto. no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Erano sabbie mobili quelle. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ormai sono rimasto già stato qua dentro. Esci nè. Grazie a tutti. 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 Ciao. Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Grazie a tutti. Ciao a tutti. Grazie a tutti. Ciao a tutti. Grazie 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 a tutti.